La scuola è la scuola Faccia il braccio dietro perchè ti serve per tirare Quando faremo uno, due, tre ti dettagli fare la locomotiva e tiri con tutta la forza perchè non ti vedo davanti mie Uno, due, tre, vai Tira, tira, tira Corri, corri, corri Corri, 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 corri Corri, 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 corri Ale No Questa è la locomotiva Sistemate pure nell'imbrago Per più, calma, aiuto Bravissimo Vediamo se c'è ancora una cosina da sfruttare per stare su Comodo Sono misi e semi Inviata Comodissimo Se non ti si comodo, risistiamo attraverso Andavano controvento a 42kmh Quanti chilometri all'ora Quando normalmente si viaggia a 35kmh Si Aumenta Potremmo giusti qua Non lo mi aerobico Dice che non mi giugno a scuola Dice qua Perchè Se non si si ha problemi Per coraggio essere che ancora è Non possiamo neanche andare in miraria non c'è più il sole perché ormai non c'è più il sole se la tramontà ora il sole vabbiamo da extra vedete che non c'è più il sole perché non vedo più niente che ti è su? oh, non c'è più il sole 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 se si trattano l'azione in questo modo non c'è più il sole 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 Fanno anche la strada finisere, finisere qui Sì, non lo citate, sempre sulla stessa traiettoria Non vi potete Sì, se continuiamo questa discegnetta qua, non vi dobbiamo attarare Se tocca attarare, si metterà un po' prima Adesso spero che il paese è rifiutissimo Guarda che luna a sinistra Oh che luna, aspetta che c'è una pelle Oh, non batterei Ah no Sì, è la scesa che dovevo portare Ok, finia a distendere, mi sembra Sembra di sentire che è finita a distendere Allora, vediamo ancora la vera Allora, la riportiamo all'alto di volo In mano, perché avevo mollato tutti gli speed Allora, com'è? Sì, vedete questo qua Allora, come io muovo sempre La veloce accendere La veloce accendere La veloce accendere Allora mi tiro in una situazione spavorevole al volo Anche se prendo velocemente Conviene scappare qua Mi tiro E' proprio un trim E' proprio alla velocità Ma non c'è I comandi I comandi Non mi ha fatto scendere Quindi la cosa Mi devo fare E' coraggio, sale E' coraggio E' coraggio E' coraggio E' il fondo E' il fondo Mettete in piedi E' il fondo E' il fondo E' il fondo Lì, lì Sì, vai Mettete in piedi Sì Stimula bene fuori Bene con le trompette giù Tipo un uccellaccio Con la terra guarda guarda che mi fattava la liga sono un po' lungi, un po' alto ora, ora, ho bifattato a destra un po' freno, stai a destra, stai a destra adesso, quando sei, frega frega oh, pronto a corre, corre, corre busto avanti, corri questo è un problema cattone e lascia che hai visto grande Dewey grande locomotiva si sgancia così te si libera guarda, guarda due gnocchi che ci corrono incontro guarda secondo me la rossa è devoletì siamo un po' lunghi un po' alti un po' veloci guarda che sei per terra un po' veloci e mi dò solo tu anche un po' merosso pesanti ciao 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 Grazie.